Pensa Federica che quando arriva lui c'è un movimento di ragazze sotto il palco Non so, guarda Sono già proprio senti come erano Ma sai, era un particolare, un conti conformista Pensa che quest'estate non è neanche andato in bacca Oddio, Gianluca Grignani Oddio Anche andato in bacca Oddio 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 Gianluca Grignani